Avventura sul Sillaro. Marco, Laura ed Eleonora sono tre amici che si sono trasferiti da poco con la famiglia San Martino in Priolo. Vengono dalla città, si sono trasferiti per motivi di lavoro dei genitori. Loro non sono per niente felici, non conoscono nessuno, non sanno che fare e dove andare. Un bel giorno di sole decidono di esplorare i dintorni, in particolare l'altra sponda del torrente Sillaro. Di solito si attraversava il Sillaro con il ponte, ma momentaneamente il ponte non è agibile. Che fare? Guardano tristi il fiume e vedono che l'acqua è bassa. Decidono quindi di attraversarlo guadandolo. L'altra sponda del Sillaro è bellissima. Si divertono tantissimo a scoprire il nuovo ambiente. Ma è arrivato l'ora di tornare a casa. Che è successo? All'improvviso il Sillaro è in piena. È arrivata la fiumana. Non si può attraversare. Marco, Laura ed Eleonora sono preoccupatissimi e presi dal panico. Come farò a tornare? Bisogna trovare un ponte, sperando che ci sia. Si incamminano verso valle. In un primo momento sono dispiaciuti, ma man mano che camminano, quello che vedono li piace moltissimo. Il sentiero passa in mezzo ad alberi bellissimi, a cespugli anche di more buonissime. E poi che silenzio! Si sentono solo gli uccelli che cinguettano e il fruscio delle foglie. Dopo qualche chilometro vedono finalmente un ponte, anzi una passerella. Felici lo attraversano e, sorpresa, si trovano in un parco bellissimo, grande, curato con panchine, attrezzi per la ginnastica e perfino i giochi per bambini. Questo parco è magnifico! Esclamarono in coro i bambini. Però c'è un nuovo problema da affrontare. Come tornare? Sono stanchi ed affaticati e percorrere tanti chilometri è troppo. La stanchezza vince sulla paura delle sgridate. Chiedono gentilmente ad un passante di prestargli il telefono e chiamano casa. Arrivano i genitori, ma anche le sgridate. Marco, Laura ed Eleonora sono comunque contenti. Hanno vissuto un'avventura e hanno scoperto luoghi fantastici in cui andarsi a divertirsi. La campagna, in fondo, non è poi così male.